Mamma mia che aria fresca Sì qua è bello eh Madonna che panorama meraviglioso Fammi la foto fammi la foto Con questo profilo scatta Girati un po' Così Un altro po' Così Ferma Di spalla me la stai facendo Pfff Fitto da sangue Ferma Mi raccomando puoi uscire anche al mare Ma dove sta il mare che si stiamo in montagna Vabbè poi lo metti dopo Con sexy shop Con che cosa? Sexy shop Photoshop Ehi non mi fai uscire grossa eh Ferma Fammi uscire magra Vabbè me Che stai facendo? Sto aspettando Che cosa? Che dimagrisci Come faccio a farti uscire magra se sei grossa? Mamma te è grossa Guarda questa No non sono uscita bene E questa? No non sono uscita bene Questa è bella eh No non sono uscita bene Vabbè amore mio proprio bene bene Devi uscire che non è che sei diletta Gullotta neanche Se dobbiamo aspettare fino a quando usci bene Dopo le mattine ancora qua Guarda sei un cafone Villano è maleducato Ciao siamo Amari Uè ciao bello mio Che stai facendo qua nelle grotte? Sono venuto a portare una cosa A un amico di papà mio latitante Vivi nelle grotte E amore mio facci una foto a me e mio marito Vieni tu vieni qua Sorridete? Mi scatta? Sorridi? Sì Siamo Amari È partito il timer di tre minuti Che dobbiamo fare la parmigiana col bimbi? Non fa niente aspettiamo Sì però sorridiamoci Fatta E lo sapevo che non doveva parlare nel momento la foto Non è che ti muovo Vabbè il telefono sta qua Io me ne sto andando Casamai dell'amico latitante di papà Arriva la polizia Vaffanculo la fotografia Vaffanculo la fotografia